Eh, ma la tagliamo E' solo quella lì Più facile Perfetto Perfetto, se no se vai a guidarla non vai su più Capo Benelli Vedi, uno di là e uno di qua Uno di là e uno di qua No, è più facile Oh, voi due siete già due professionisti E' un'altra roba Così ti avessi più di lì Così non vai su più adesso Te l'ha stretta Siete passati uno di qua e uno di là Lui adesso è obbligato in mezzo Si fa la turvetta per forza Figaro Perché Leo l'ha fatta dritta Tu l'hai fatta di là di dritta Adesso ti ha messo il coso in mezzo Giustia C'è Ma l'ho fatta così io Tu hai fatta su quella dritta Hai fatto bene C'è Sì, sullo stesso, basta che vanno a frittare. Vai sullare! Sì, è vero. eh è giusta, l'hai fatta anche prima così e dovevi stare dentro ma fa niente ma anche prima hai fatto così e dovevi andare e dovevi andare non è giusto adesso vediamo non apriete Sì Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.